Se mi fanno la strategia io non mi chiedo, io me ne vado Chi non ci fanno la zeneca? Chi non ci fanno la uova? Chi non ci fanno la città? Ma chi si permette? Che medicina la vedi? Un'istruastro, un'istruastro Un'istruastro, un'istruastro Un'istruastro perchè avranno le pensione Vabbè ora basta! Basta ne? Io mi stavo venendo, la cassa madre che la vanno fatta per i benedicani e mi fanno il vaccino Ma chi sono scemo? Io oggi mi hanno fatto il vaccino perchè stai facendo il fudello e poi mi sottò il sole come tanti cunni di pecorone mi sottò il sole Ma se ne fanno oggi l'astra zeneca senza prenota Non vuoi fare l'astra zeneca, se la fanno io non devo con l'astra zeneca io non ne vuoi più fatta perché io non ho niente, non c'è patologia non c'è niente, mi prendo tuttora per fare una patologia Che mangia? Cosa mangia? Cosa mangia? Cosa mangia che tu mi affettisci? Ora mi affettisci un panino che crocchia Un euro mi ha accattato e mi ha mangiato Arriva a casa e trovo cento grammi di pasta chi proprio l'ha rimanata, maaaah perché dall'antica è cercata a noteano peggiova auguri per tutti ragazzo Grazie a tutti